Luce e colori ma soprattutto tanta musica e la voglia di mettersi in gioco al Sangao Festival Bar, appuntamento che quest'anno ha raggiunto l'ottava edizione. Evento estivo del campo organizzato dai giovani nella parrocchia riminese di Sangaudenzo, il Sangao Festival Bar è un appuntamento storico e si inserisce in un ricco cartellone di eventi. Come da tradizione dall'estate 2007 al campo di Don Pippo ogni domenica è festa, alle 18.30 viene celebrata la messa nel parco dal parrocco Donaldo Amati, poi chi lo desidera può fermarsi a cena e caricare le batterie per lo spettacolo che alle 21 viene proposto sul palco. Ogni domenica un canovaccio diverso, animato dai volontari della parrocchia di Sangaudenzo, giovani e adulti, tutti insieme per trascorrere una serata all'insegnere il puro divertimento. Sangao Festival Bar dunque, a condurre la serata dell'edizione 2015, Vittorio Cicchetti, Andrea Parmegiani e Sofia Navicella. 200 i presenti ad assistere alla gara a Canora, competizione che ha visto salire sul gradino più alto del podio Matteo Piscaglia, 10 anni, con il brano See You Again. Piazza d'onore per Diana Ronche e Daniele Bucci con il motivo senza fare sul serio, terzo posto per Paolo Morganti con il brano Controvento. Una serata all'insegna del divertimento tra parodie, canzoni, bali di gruppo e la rivisitazione in chiave surreale di due film, MacGyver e Fast & Furious. A chiudere l'ottavo appuntamento col Sangao Festival Bar, una sfilata ispirata alla Notte Bianca.